Whoa! I should have done this, I should have done that, but I didn't. Il blues ha cominciato in Inghilterra in 60-61, perché non dimentica, dopo la guerra la vita era dura, ma era molto difficile di trovare dischi da America. Allora questi gruppi come Rolling Stones, Eric Clapton, early Beatles alla comincia, hanno preso queste canzoni di America perché blues è molto semplice, tu sai, solo tre cordi e 12 bars. Battute. What? Battute. Battute, ok. Allora sì, per esempio tu cominci in un gruppo quando tu sei giovane, è meglio di cominciare con blues, perché sì, tu hai tre cordi, è possibile cantare un canzone. Io penso che the scene, la circolo di musicisti in Londra, dove io ho cresciuto, era pieno di musicisti con un fame per fare la musica. I should have said I ain't gonna take this shit anymore, but I didn't, oh I didn't. È possibile suonare con tanti musicisti tutti insieme. Possibile che io vada in un blues bar in Chicago senza sapere nessuno e se io dica ok, in the key of G, per esempio, in stile di Chicago Shuffle, e tutti sono... Quindi è un linguaggio universale. Sì, assolutamente. Benissimo. I should've, I would've, but I didn't.